Ciao ragazzi, benvenuti nelle campagne di terrazzo, nelle vigne di terrazzo. E anche se questo potrebbe un po' sorprendere, perché questo è un comune conosciuto soprattutto per le produzioni frutticole, delle mele in particolare. Invece è proprio qui che un imprenditore, Luigi Marangoni, decise di coronare il sogno di inseguire la sua passione per il vino e fondò una cantina biologica fin dall'epoca, con dei risultati che oggi sono diventati sorprendenti. Perché le carezze? Intanto un bel nome, perché una carezza credo che faccia piacere a tutti. Ma questo nome arriva da un'erba palustre, che si chiama proprio erba palustre o caretto, che vive nella nostra bassa, lungo i fossi. Ed è un'erba usata anche per ricoprire le sedie, una volta e anche adesso lo fanno. Nella nostra sala di degustazione sono tutte sedie ricoperte con questa fibra naturale che si chiama le carezze. Cosa ci fa un'azienda di vino qui nel cuore della Bassa Veronese? Abbiamo fatto l'analisi del terreno e abbiamo visto che il terreno ci permette di fare cose importanti, perché è un terreno ricco di mineralità e di tutte le sostanze che hanno rilasciato l'Adige del Frata in questo terreno durante l'esondazione dei secoli passati. Quindi quello che c'è in Valpolicella, in Resina e in Alto Adige lo troviamo anche qua da noi, con il vantaggio di non avere le pendenze e i sassi che ci sono da quelle parti, quindi più facile produzione e quindi risultati anche dal punto di vista economico più sostenibili. Il biologico si può fare in 3 anni. Tu 3 anni senza diserbanti, senza sistemici, puoi mettere la fogliolina del biologico. Dal 94, quando ho fatto l'acquisizione di questo terreno, per 20 anni, quindi fino al 2014, abbiamo creato biodiversità. Quindi 40.000 piante dal fusto, viali alberati, laghetti, tutto quello che serviva per creare questa biodiversità ricca e abbondante e creare un piccolo paradiso terrestre. Dopo 20 anni abbiamo visto che l'ambiente si protegge quasi da solo, il picchio va a mangiare il rodilegno, un sacco di animaletti, un sacco di uccelli. Abbiamo deciso di mettere a dimora le prime piante. Luigi Marangoni è un imprenditore molto conosciuto nel suo settore, iniziò giovanissimo, pensate nel 1974, e oggi la sua azienda, la Matas, conta circa 150 dipendenti e i suoi prodotti vengono esportati in ogni parte del mondo. A un certo punto dice: voglio creare anche la cantina, sono un imprenditore, voglio fare qualcosa di più. E quando ha deciso di fare questo ha scelto anche di non essere banale, e questa è una sua filosofia di vita. Infatti i vini che nascono dalla sua tenuta sono diversi, vi consiglio di assaggiarli, perché dicono un qualcosa, dicono un messaggio che veramente ti incanta, soprattutto quando è lui stesso a raccontarti come sono fatti e la storia che c'è dietro. I vini della Bassa sono dei vini importanti perché è importante il terreno, sono piantagioni di uve selezionate e anche qua facciamo una parentesi, tutte le nostre viti sono uve PV, che è l'acronimo della parola tedesca che vuol dire vite resistenti agli attacchi fungini, che vuol dire massimo rispetto per l'ambiente e in fondo anche per il consumatore, perché usando zolfo e rame oltre ai trattamenti chimici sono tutte sostanze che il terreno non accetta e comincia a rifiutare anche in certe zone, perché quando hai zolfo e rame in campagna è un qualcosa di anomalo per la campagna, quindi qualche ribellione, saltano fuori malattie strane. Noi vediamo col nostro sistema abbiamo creato un qualcosa di nuovo, qualcosa di diverso, che credo che sia la viticoltura del futuro. La base è un Sauvignon Blanc. Nel momento della fioritura, quel pennellino si prende il polline della vite silvestre, che è la vite selvatica, quella che ha creato dei geni resistenti nei millenni, e viene fatta l'impollinazione. Il vino che ne esce è un vino che ha i sentori del Sauvignon, però ha i geni resistenti della vite selvatica, quindi un vino che non ha bisogno di trattamenti. Un altro vino che è un vino bianco fermo, che si chiama Jupiter, è un vino fatto con un'uva che si chiama Palava. Questa è un'uva resistente meccanicamente, è un incrocio fra Muro Turgau e Vostramine, però ha le caratteristiche meccaniche che la difendono dagli attacchi fungini, perché ha il grappolo molto spargolo e la buccia molto resistente. Quindi da sola si dà da fare e si difende dagli attacchi dei parassiti.
L'Urano è un vino rosso prodotto con Cabernet Volos, anche questo è un'uva resistente. Sotto il trattamento dell'impollinazione è un vino ricco di profumi, ricco di sapori, quindi è un vino che in bocca dà veramente soddisfazione. Ha un residuo fisso molto alto, è un vino strutturato, è un vino di corpo, un vino che va abbinato a piatti importanti. Luigi, che cos'è che sorprende dei tuoi vini? Io ritengo che i nostri vini siano unici per le caratteristiche che hanno, quindi vini sani, vini buoni al naso e buoni alla bocca e vini che lasciano il segno. Non sono vini semplici, sono vini strutturati che hanno un residuo fisso alto, hanno una persistenza gustativa che è lunghissima e sono vini che lasciano il segno. E allora lo appureremo subito e potete farlo anche voi alla Festa dei Sapori di San Martino a Legnago dal 9 al 12 novembre in Piazza Garibaldi. L'evento che è fatto con l'organizzazione di Proloco, Comune e Associazione Vivi Legnago. Luigi, grazie. Adesso Grazie a te. assaggiamo finalmente e vi aspettiamo alla Festa dei Sapori. Cin cin. Cin cin.